Numero uno! Numero uno! Numero uno! Sì! Uuu! Mamma mia! Grazie, grazie! Dai, forza! Buono, mi fai! Tiro, fra... Facciamo il tenamento! Buongiorno, grazie, David! Bolli! Non posso il piccio la telecamera vera lì! Che grande prova! Olivo nel futuro! Forza! Mi raccomando che stai guidando ma passiamo! Bolli! Fortuna! Bolli! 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 Go! Fute! Go! Go! Fute! Go! Fute! No! Stop! Stop, Bacco! Futa, gasp U Corso, corso al centro! Conti al centro! Destra! Lancio! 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 Ok! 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 Corsa! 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 Bambu! Pianco! Pianco! Corre! Davide subito su! Davide subito su! F! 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 Ok! Ok! F! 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 ok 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 sull'8 0 tico di gambarini ok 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 andato il pc e dentro ok ok è una forza! è una forza! Ronny, è il tuo! È tu! Dai tu! Ci! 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 Così! così! Taitende a sinistra! RONNY è! Colpire Taitende! Colpire Taitende! È un laccio! È un laccio! Tupi! dai dai sinistra, sinistra, sinistra è un lancio, un lancio, un lancio lo rifà, lo rifà, lo rifà lo rifà, destra, destra destra chi baà urcho oreon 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 Forza, buttateli dentro il ruolo Denzon! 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 Per me qui, ok! Defetto! Defetto! È lungo Ronny! È lungo Ronny! È giocare a football! Forza, go! Forza! Forza, go! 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 I canno! Pilo! Toffi la rossa! Go! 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 no grazie a a a a a a a l'ho per colpire non lo sapete lo sapete dai ragazzi dai dai ci vuole questo ci vuole grazie grazie attorno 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 go go oh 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 Fai GIVE RUISCO FELIISE! Ele è ruso felice! Fai giusto! Fai giusto! Fai giusto! Fai giusto! Fai giusto! Fai giusto! Dai! è il nostro grande Ronny va bene va bene ma non venite avanti eh lascio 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 ancora ci vuole forza dai dai occhio lungo ora torner back ok ok dai Paolo eh dai Paolo ci si è scrivendo da qui corre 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 va bene va bene va a colpire sai tempo gambarino occhio lungo occhio lungo Ronny eeeh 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 o eeeh eeeh H eeeh la eeeh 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 No! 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 Buonevi! Dai, Stefano! Vrači! Prega! Brava! Prega! Prega! Dai, guardi! Prega! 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 Grazie a tutti! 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 Grazie a tutti!